C'è l'operazione C'è l'operazione C'è l'operazione Ma allora Fatto? Dietro dietro Vai via vai via salva il vantaggio Oddio il pizz... Ne ha giocato uno Adoro Madonna Dietro dietro C'è ancora uno labile? Ha messato tutto il trichelli qua C'è il trichelli Era qua Volevo casarla un attimo sincero Hai fatto bene Cos'è sto rumore? Ha tippato E da me Wink Wooka Wooka questo si chiama pizz... Tutta sta stanza si chiama Wooka Ma com'è possibile? Oh Oh no C'è sempre io Ah merda è il Kenji Kenzio? Hanno smoccato Pusha Mi stavano pushando Tribombi Fatto uno spike downside E' la casa perchè ti crea quel clima proprio Per la casa Ti devi trovare la contaglia la pistola Da Eh Va' muoto Mi sono droppati tutti inside Bravo Te lo bombi Unlucky Entra il mortale O comunque C'è il tasso Immortale Lo tolto Lo tolto Ho ultato chamber escono anche dai cesser e bomba spike down no si crouch oddio ma è window window col chamber la ulti puoi mettere l'uol di traverso red non so quello che volevo fare da quanto giochi a varont da stasera praticamente un paio di partite basta prena insight rena insight rena insight due insight due insight merda c'è una smontata scusa porco dia sono due lampe fatte la merda suonato come un tamburo non ho fatto comunque non giochi e non facciamo mai play aggro cevo non si fanno in difesa e si fanno però successi faceva quando sei come giocano questi qua vanno 21 12 12 morto uno spike down bravissima ho usato l'azzo su camera non so se prendere l'arma c'è sì sì posso volare no andy non puoi sapere che fa 80 guardare guardare bravi ragazzi vai a sinistra 6 vabbè che ho fatto tanto tanto che ho vanta troppo è spectro la dove dove l'è davanti può restare può restare cappello mk ma roba sono contato c'è la c'era la media perva più francese planta quadretto un po' più interrompre ad entrerlo lo sono di come un tamburo ma è a rischiare Noi il rischio ci piace però Il rischio piace un po' tutto il rischio Va per smogcare 3, 2, 1 Ok 6, 1 HP La bomba troppa, bomba troppa, 108 Che io, che io 2 hit che io gli ho fatto Illami illami sindaco Sono morto zio Oh bravissimo non abbiamo un wall Planta, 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 affianco la smog No, non così c'è uno shower Niente, 30 solo Audio un attimo, un secondo, un secondo Please, for the gays Niente sono morto Bravo, cura No, vedi è staccato la buona Puoi curarti ancora Andata No, piccato di qua 148 L'ultimo, maybe lumps L'ultimo 2 di vita 2 Sta beccando Eh Non cover affidato Cioè non mi è Non fa essere vivo sto figlio Non era puttato Merda mi sono cagato Non in mano di più Ma che cazzo fa sto idiota Che ci aveva uno di vita E continua a venirci Ma va via Convocato Bravo, bravo, bravo Livo, levo Un lato dovete, ah devo frontare io? Sono straordinario Merda, ho rischiato un botto Comunque la gente è veramente deficiente Perché? È da cosa Sì da lumps Flant Lamps esce Occhio che magari esce dal wall Closer Fatto il flank, fatto il flank, fatto il flank Fatto heaven Lamps, lamps L'ultimo lumps Ah no, non è vero L'ultimo è window, è window, gg Ma va che mi ha attivato tutte le trappole Cioè Non una tutta Me lo può, ma dai Ma dov'è? 102 Da pull blind Godu, Godu Quisi, prende l'nfp alla fine Così il recupero Il recupero finale Verete, verete Che io non fa call Trolla, tolla Occhio magari c'è un insight Terremoto per la casa C'è, c'è, c'è Ma è un bustone È un bustone È morto, è morto È promise, è promise Dead, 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 dead Easy, easy, easy Very easy So good Stanno arrivando i I caimani Sto guardando CT per la casa Arrivano i min, arrivano i min, mi sa Ho sbagliato la smoke, sono un idiota Arrivano da tutti i buchi Drop, drop I min, i min, i min, i min Come drop Si Fatto drop Sei brutissimo Uno CT, uno CT Dov'è? I min, i min, i min Sì, ve lo fate, ve lo fate Solid, solid, solid Ma non è sì No, easy Troppo facile, troppo facile Boom Ho fatto uno Più forte Merda No, che target sui c'era Fucco ma che era Ora non lo sai più Solito qua, ha detto È la mia casa Guarda come quitta questo Occhio dentro Sta piangendo Undersight Uno, uno a destra Fatto uno Fatti due Sta ruotando, sta ruotando Arriva, arriva Ti do una mano Mi dà il palot Possiamo piccare se vuoi Eh no, il Kellis Mi avete full splashato Un aim in Ancora, grazie Kellis Window Un aim in Troppo più facile Troppo, troppo più facile Dopodammelo Altida Z con l'operator Operador Sono morto Solido, pizzegus Sono morto One hit, one hit 120, raga One hit, è sindaco, pistola Oh, sdevorro Eh, volevo fare un po' Una cosa scenica Raga, sono i nico Hai salvato il culo E io, ult, mi importa una sega Delico Solido Ho messato tutto Nessuno che prende la spike comunque, ragazzi Siete rincoglioniti Ho fatto 80 Merda, sold aim Ho fatto 80 kill Già la spike all'idrop Nessuno la prende Oh, Grand Prix Sì, la bomba davanti Stiamo guardando inside Occhio Coprilo, coprilo Dove cazzo pianto, z porco? Mezzo al site Ma non c'è nessuno city, eh? Uno è T- Occhio, occhio Raga, non dovete farvi vedere La strada, la strada, la strada Non posso piccare, non posso piccare È uno di vita E' imprencato Eh, no Ma come va? Ma, no, no Comunque ho vinto Ma perché qualcosa Ma perché qualcosa Ma perché qualcosa Mi vede La retta che ho sparato L'ho tirato male L'ho tirato malissimo L'ho tirato malissimo C'hanno tutto? Sì Andiamo, andiamo Becca, becca, piz No, c'è uno Ha fatto 120 Questa è flan Kill jake flanca Ok Fatta nel più possibile Ho usato la ultima Ah, è meraviglia Sì dentro la fila Ah, no La vince Vai su e curati Spacca quel filo Spacca quel filo Undici colpi Flascio, ne esci Più faccio Ricarica, ricarica Ricarica Madonna, pizzegus C'hava un HP Meno male God Solido Ultimo colpo Che c***o God B-syche B-syche Solido Non andare dietro il muro Quando till No, dai No, ma c'è il muro Merda, che è lì Non posso passare, vero, Rambo? Eh, no, sì, può passare Sta dietro, non c'è nessuno insight Non c'è nessuno insight Ma come gioca? Nooo Non c'ho nessuno insight Come intiocano questo Di una lucera Nooo Non c'ho sentito quel bomba Tide Dentro, sopra Pizze Morte Una sinistra Un enemy remaining Spike B-syche Nice Let's f***ing go Curare perché uno Io ho fatto la c***ata Di mettere Jet prima Ma devo giocare con quello Che so giocare O me lo C'è nel senso Devo un attimo La chillare Oh Bella per il gold Gold 2 Nice Gold 2 c'è sta Decente Meglio che niente Sincero Alla fine effettivamente Abbiamo giocato solo contro gold Ora che sto vedendo Anche platino Ma vecchio c'era anche dei platino Bastardi Eh ci sta